Oggi siamo in compagnia di Lucia Nieddu, archeologa guida turistica che lavora in tutta la Sardegna, che oggi ci accompagnerà a fare un giro in una zona abbastanza ampia. Ora vi diamo qualche anticipazione. Buongiorno a voi, grazie per l'invito, sono contentissima di essere qui. Non hai detto che io sono Archeolucia, in realtà all'anagrafe. Siamo nel Meilogu, è un territorio che non mi appartiene, ma è un territorio ricchissimo e faremo un giro nella storia oggi. Iniziamo da qui, da Rebeccu. Siamo a Rebeccu, dove vi porterò a scoprire la fonte sacra nuragica di Sulumarzu. Poi ci sposteremo a vedere delle necropoli interessantissime. Qui vicino a Cherevole c'è il parco dei petroglifi, quindi insomma io che sono ricca di petroglifi non mancherò. E poi un tuffo anche nella geologia, perché no, siamo in una terra ricchissima e andiamo a vedere Sapedra Mendalza, che è invece a Giove. benissimo, grazie. Bene, quindi mi raccomando, non perdetevi questa puntata alle 21:30 di stasera. Vi ricordo anche, se vi siete persi la puntata di ieri sera, che naturalmente la potete vedere sia su Facebook che su YouTube. Ieri abbiamo fatto un bel giro a Burgos e Bolottano, anche con una puntatina nella foresta dei Tassi di Bono, quindi anche quella di ieri una puntata da non perdere. Come sempre vi ringraziamo anche e soprattutto per la partecipazione attiva e per i vostri commenti. Vi ricordo anche che sulle varie puntate voi comunque fate i commenti, perché noi poi i giorni successivi o anche la sera stessa già a collassate a letto, come si dice in termine tecnico, vi rispondiamo, anche se siamo in un paesino veramente disabitato, siamo sempre on the road, quindi passano sempre macchine, anche se veramente Incredibile, la prima macchina a Rebeccu dopo 1000 anni. l'abbiamo portata noi. Quindi insomma, Ok, io torno in regia. ah, giusto, no, vabbè, ogni volta ci dimentichiamo sempre questo, ma mi raccomando, dateci feedback se l'audio e video è ok. No, quando faccio le dirette a casa, la prima cosa, ditemi se si sente. Invece in queste on the road tante cose da pensare, mi dimentico sempre. Allora aspettiamo un secondo che Adriana legga i vostri feedback, mi raccomando. Oggi c'era un bel po' di vento, quindi abbiamo cercato un punto abbastanza riparato, perché qua siamo un po' in alto, diciamo, non siamo in altissimo, però rispetto alla piana sottostante siamo in un punto un pochino esposto. Adri, cosa mi dici dalla regia? Tanti buongiorno. Tanti buongiorno a tutti. Si sente e si vede. Ok, perfetto. Ora c'è una piccola raffica di vento, magari diteci anche dateci anche un feedback sul vento, perché stiamo cercando in tutti i modi di risolvere questo annoso problema che inficia la qualità dei nostri video. Praticamente abbiamo scoperto, vabbè, lo ridico per chi si fosse perso questo dettaglio, che questo telefono che usiamo per le riprese, che abbiamo comprato apposta, però ha microfoni praticamente da tutti i lati, e che anche con lo scotch il vento si sente lo stesso, quindi cerchiamo di adottare metodi più tecnologici, come per esempio mettere lo zaino davanti, come in questo caso. Un po' più tecnologico dello scotch, ecco. Bene, amici, che ore sono? Le 8:05. Le 8:05, adesso siamo ancora qualche minuto con voi. Vi volevo dire anche un'altra cosa importante. Allora, in tanti ci state anche scrivendo per farci delle proposte di puntate. Allora, una cosa importantissima, chiaramente quasi tutto il tour è già organizzato, perché come sapete abbiamo iniziato a dicembre ad aprire le adesioni, ovviamente per poter incastrare tutti i percorsi, anche non fare troppi chilometri in una giornata. Ci siamo portati avanti col lavoro, per cui a metà gennaio diciamo che era già quasi tutto preordinato.
Però c'è una buona notizia, abbiamo un solo giorno nell'ultima settimana, non vi dirò quale adesso, che è rimasto libero, quindi voi comunque se volete proporre qualcosa insieme a voi scriveteci. Chiaramente non vi possiamo dire adesso la zona, per cui voi in ogni caso scriveteci, poi se riusciamo ad incastrarlo al giorno prima e al giorno dopo è la proposta, ovviamente è in sintonia con l'idea di questo tour, con quello che stiamo trasmettendo, insomma, quindi questa Sardegna autentica, fatta di persone che ci lavorano, che portano la loro energia, il loro entusiasmo e la loro passione. Non solo, c'è un'altra macchina, avete pazienza, facciamo passare. Quindi vi dicevo, il loro entusiasmo, la loro passione, la loro competenza poi nei rispettivi campi. Chiaramente diamo molto spazio alla parte turistica, quindi il patrimonio archeologico, i monumenti, la natura, che come abbiamo visto regna sovrana, ma non solo, vorremmo parlare anche di arte, di produzioni artigianali, di enogastronomia, anche di produzioni agricole, insomma, quindi diciamo che possiamo spaziare per raccontare questa Sardegna. Se voi volete raccontarci la vostra storia, la vostra attività o avete piacere di ospitarci o di invitarci a pranzo a cena, fatecelo sapere perché c'è questa possibilità. Mi scuso anche con chi ovviamente ci sta scrivendo, ma gli dico che non è possibile perché è proprio un gioco di incastri questo tour. In ogni caso, se non ci conosciamo, entriamo in contatto e può essere che poi un domani facciamo qualcosa insieme, quindi voi in ogni caso scrivete. Bene, ringraziamo anche tutte le persone che ci stanno dando il loro sostegno sia con le donazioni che con l'acquisto delle t-shirt e dei gadget con il nostro logo, e vi ricordo che facendo una donazione riceverete in cambio un voucher di pari valore per partecipare a qualsiasi viaggio o escursione a vostra scelta insieme a me nell'arco del 2021, sperando di poterne fare tanti, ok? Bene ragazzi, mi sa che, scusate, siamo un po' elettrizzate perché c'è un po' fresco oggi, quindi guarda che siamo pronte a partire in esplorazione e vi diamo appuntamento questa sera ore 21:30 per la puntata completa, ma vi ricordiamo che nel primo pomeriggio, appena riusciamo, metteremo già le foto con l'anticipazione di come è andata questa giornata. Bene, da Rebecca è tutto e ci vediamo stasera. Ciao! Ciao!